eccoci qua in area youtube del convento con questo gruppo un urlo fantastiche ragazze da dove venite se i torelloni la dietro da dove vengono attenta ragazze di modena che avete dietro un canneto è rischiosissimo e vedi i ragazzi vedo anche i ragazzi molto su sugli attenti eh state attenti però ragazze voi avete una sposa vero lì in mezzo che si aggira e come si chiama la sposa e la chiara si sposa con e allora auguri chiara quella quella chiara ce l'abbiamo anche noi anche voi ce l'avete dai passate lì l'asta come ti chiami maurizio bellissimo allora maurizio voglio che abbiamo anche abbiamo anche una ragazza di modena che è molto brava a tenere l'asta è come si chiama come dicono loro la golosona la mia ragazza amarica hai detto che golosona va bene lo stesso però io voglio che lo sposo mi tieni alla sposa eh cioè ti voglio in linea eh ti voglio proprio ti voglio abbracciare ecco qua attenzione ok vi vedo carichissimi ragazzi eh voglio voglio vedere modena che ci dimostra quanto è carica stasera allora siete pronte ragazze mi fate sognare eh fate sognare i sogni di rock and roll dai allora vai siamo qui qui dai strighi sono chiusi su strade ferme dai nostri pensanti a capì e così anche il sabato è andato così si è bevuto solo a ballato qualcuno ha imbarcato il più scemo e ha prese una faccia così è molto macchissimo con venture ma d'altra allora l'autorata in per blu e pensiamo coi piedi di più in che bosco cammina facciamo mattina tenendoci su Con i sogni di rock'n'roll Sogni di rock'n'roll Sogni di rock'n'roll Fagli ci svegliare Sogni di rock'n'roll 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 E' molto Chiara e Pahodena Sogni di rock'n'roll Sogni di rock'n'roll Sogni di rock'n'roll Sordi di rock and roll, poi qui ci svegliamo E così siamo, qui siamo, qui siamo Alle 4 stagli, qui siamo, qui siamo Finestrini, scocchiuti, puntati E vedrai altri pesanti, pesanti a capi Così siamo, qui siamo, qui siamo E così siamo, qui siamo Se è bevuto, ballato, qualcuno al portato Il più scemole a vedere la faccia così Un applauso Quella, bravissimi, bravissimi tutti Bravissimi Modena, bravissimi Canneto Ragazzi, abbracciatevi tutti adesso Abbracciatevi, Gemellaggio, Modena e Canneto Pronti, pronti, partiamo dal basso Mamma Feri Grazie